Ecco, cos'è non faccio del malo a nessuno? La vuoi smettere? Oh, io... Per un pelo, quella pietra non mi è piombata in testa Scusami, pesce, nemmeno con te ce l'avevo, non te ne tiro più, giuro Ma che vuol dire? Che le pietre ora le tiri a qualcun altro? No, no, non tiro più pietra a nessuno E questa ora dove la butto? Eh no, se non mi butti mi fai un favore Puttosto cerca di te formi molto gentilmente esattamente dove mi hai trovata Per terra, chiaro? Volentieri, ti poso subito No, non era questo il posto dove ero prima Stai meglio così? Beh, ci siamo quasi Ancora un pizzico più a destra sarebbe meglio Mi avevi trovato all'ombra Ah sì? Se non sbaglio Qui ho il sole negli occhi Addio E poi dovresti... Ma dove vai? Cosa fai? Non vienzarmi il naso Ti prego, non mangiarmi Ti prego, non vienzarmi il naso